50.000 lacrime non basteranno perché musica triste sei tu nina zilli in questo momento è nuda poi parlare in terza persona fa molto male alla psiche comunque nina zilli appassionata di musica black di musica antica del soul della no town della stax degli anni 60 no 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.